ma col coppino me lo devo mangiare ma mangi col coppino adesso mi danno il bicchiere ricordiamo Vincent c'è granita 100% non ferma noi rimangiamo conosciamo le signore sulla mia destra non cerca, non ha preso il ritmo non si ferma più fino a domani mattina la vedremo ancora qua che metterà granita nei bicchieri Daniele e vengo da Gatticicina Sì, ci siamo Bellissima